L'ammatrice qualche volta e anche quello perché siete tutto in terra Non ce l'ha posto E' proprio loro due proprio Mamma mia va bene va bene oh ma aspetta Che è successo? Cosa vedono i tuoi occhi dalla Ionico? Sono a fianco a te Oh ciao Adesso guarda eh adesso Cico è mio padre Oh ma come possiamo dire? Oh che bello Adesso faccio parte della famiglia di quelli cacciati di casa Ma vai via da lì subito Adesso sono parte della peggiore famiglia d'Europa Mamma mia questi non sanno mangiare l'oro Figurati di dare da mangiare a un bambino E va bene